salve a voi ragazzuoli, sono Pio3D e amo l'alcol. Ultimamente bevo come una spugna alcolizzata. No vabbè, non esageriamo. Diciamo che ultimamente quando esco con l'amici mia e so io che non guido, bevo come 10 padri di Jack Shepard messi insieme. E vi ricordo che il padre di Jack Shepard è morto perché era un alcolizzato. Chi è il padre di Jack Shepard? Non bevete The Lost? Vergognatevi. Rum e pera, mojito, rum e cola, Asensio, rum mischiato con Asensio, rum mischiato con Asensio e mojito. Angeli azzurri che mi offrono rum, Asensio e mojito. Poi mi sono detto, caro Pio, cerca di smettere, che c'è sta cirrosi epatica che cerca di richiedere l'amicizia su Facebook al fegato mio. Ma il bello è stato il 30 dicembre 2012, quando me ne sono uscito con una cazzata che era proprio apoteosi. Ah regà, da oggi non bevo più. E là ho capito di aver fatto una gran cazzata, perché il giorno dopo era Capodanno. Normale, uno a Capodanno festeggia con l'alcol. Ma io per non fare una figura del merda, così ho fatto. Ho deciso che a Capodanno non dovevo bere. Amici miei che tracannavano l'alcol, io con la bavetta dalla bocca, tipo un bicchiere, non potevo bere, perché tanto dovevo guidare a giocare qua a Wii, a Wii Party, a creare personaggi stupidi, storpi, e cercare di farli vincere. E alla fine ho vinto, eh. Non ci credete? Guardate questa immagine. Analizzato. Però è un bell'uomo, eh. Ma regà, la felicità non dura a lungo. Sono ricascato nella trappola dell'alcol 3 giorni dopo. Poi mi sono spappolato il fegato il giorno dopo. La settimana dopo. E la settimana ancora. E quella dopo. Pochi giorni fa. Poi mi sono detto basta davvero, regà. Senti come piagne. Però questa volta, vo giuro, faccio sul serio. Però vi voglio raccontare quello che mi è successo sti giorni quando ho deciso veramente de smette de bere. Ma che mi è capitato secondo voi sti giorni? Che fase ho dovuto superare? Scopriamolo. Oh regà, sto sapendo di una cosa poco importante. Perché sei gay? No, non so gay. Ma poi aspetta, pure se ero gay, che mi frega, scusa un attimo. No, beh, perché nel caso non ci va, scommesso tutto qua. Comunque, regà, vi giuro, ho smesso di bere. Vedi te che, scusa un attimo, dico la verità, ho smesso di bere, non bevo più. Che è vodka alla fragola quello? Oh regà, secondo giorno senza alcol, sono grande, cioè, ma io l'alcol proprio l'abbandono proprio. Ah Fabri, vabbè là, chiede sto spiccio, fate per uno shortino, va. Grazie di 2 euro. Tanto ci esce con 2 euro uno shortino. Scusa un attimo. Raga, quinto giorno senza bere, cioè, sono c'è grande, raga. Non ho toccato alcol per 5 giorni, raga. Ma che è una sigaretta elettronica quella? Sigaretta elettronica al gusto di cognac. Fai un tiro? Raga, 15 giorni senza alcol. Posso dire che sono guarito? Davvero, regà? 15 giorni che tocco alcol. Oh, siamo fiati, piccante va qui. Ma sto dove? Che ero? Sigaretta a rum. Io direi di fare un brindisi prima di uscire a fare un brindisi. Tosti! A Pio, che ha finalmente smesso di bere. A Pio! Il brindisi, aspetta, no? Maggiore! Ma che c'è? Che stai facendo? Io, che stai... PARO! Versami altro apri! Ma che cacchio è successo? No, non l'avevi smesso, dai! Voglio bere! Che fa male! Quasi te fa male! Mettilo sul divano, dai! Namo, va, namo un po', namo! Mamma mia, che cavolo! L'alcol è... Te vuoi calma? Te vuoi calma? Non mi fermerai né tu, né il cameraman e né Gesù! E che volete da me? Io sono appena arrivato! Ragazzi, ho smesso di fumare e di bere. Non ci credo. E poi, finché con me c'è il mio amico Gesù, non ho nulla da temere. Ma tu lo sai che lui trasforma l'acqua in vino? Cos'è che fai tu? Ebbene sì ragazzi, questa è un'esperienza che volevo condividere con voi, perché ve amo. La domanda è, ma se può veramente smettere di bere? Fatemelo sapere voi con un commento, un video di risposta,
un insulto, una scatarrata sul monitor, una denuncia alla polizia postale, una minaccia per bigliettino con quelle lettere attaccate, come ve pare. Vi ricordo di iscrivervi al canale se non siete iscritti, altrimenti mi incazzo come una iena. Bella per voi! Un bacetto sul capezzolo destro! A Pio gli fate una bellissima...